Nonna Ricordi Non volevo mai andare Avevi capito anche senza sapere Dicevi sarebbe tornato il nostro giorno speciale Andavo contando i giorni a ritroso Tornavo felice al numero zero Da te ho imparato a essere madre Badare a me Lavorare Una sola parola mi ha sostenuta La tua parola mi ha salvata Nonna sei lontana Ma ti voglio gridare Ho trovato il coraggio di scappare Tranquilla Ora Ogni giorno è uguale